Le parole di alcune canzoni, perché effettivamente io penso che le parole di alcune canzoni, non di tutte naturalmente, siano belle e siano molto vicine alla posizione. Ah bene, ci fa modo a via sempre. Bob Dylan, la risposta. Quante strade deve percorrere un uomo prima che lo chiamino l'uomo? E quanti mari deve varcare la bianca colomba prima di posarsi sulla spiaggia? E quante volte devono fischiare le palle di cannone prima di tacere per sempre? La risposta, amico mio, la sta portando in bello. Quante volte un uomo deve guardare in alto prima di riuscire a vedere il cielo? E quante orecchie deve avere un uomo prima di accorgersi del pianto del mondo? E quante volte dovrà morire un uomo prima di sapere che troppa gente è morta? La risposta, amico mio, la sta portando in bello. Quanti anni può resistere una montagna prima di dissolversi nel mare? E quanti anni dovrà vivere la gente prima di essere veramente libera? E quante volte un uomo può chiudere gli occhi per fingere di non vederlo? La risposta, amico mio, la sta portando in bello. La sta portando in bello. La risposta, amico mio, la sta portando in bello.